Il bambino Fatemelo sapere perché anch'io venga ad adorarlo Sfma di l'angelo Non mi sento Però mi sento E vedi E vedi La luce Salva E vedi L'angelo E vedi E vedi E vedi No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' bene ad abitare il metro blu. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.